Ragazzi, buongiorno, bentornati o benvenuti sul canale. Siamo alla quarta puntata di Basecamp, un argomento che a quanto pare ha interessato parecchi di voi e credo che con la puntata di oggi, credo e spero di chiudere il cerchio, di aver fugato un po' dei vostri dubbi, perplessità. Se avete altri dubbi scrivetemeli nei commenti e adesso andiamo al computer e vediamo di cosa si tratta. Will I ever learn to love again? Will I ever learn to... Ragazzi, siamo tornati esattamente al punto dove ci eravamo lasciati nell'ultimo video, nell'ultima lezione relativa a Basecamp. Avevamo visto in quell'occasione i waypoint, come si utilizzano, come si possono legare tra di loro, ovvero o con lo strumento del crea percorso, della tracciatura, di quello della bandierina fondamentalmente, che ti crea il percorso da un waypoint all'altro, piuttosto che andando direttamente, torniamo sulla manina, andando direttamente nell'albero di sinistra, mettendo in ordine crescente i vari waypoint, si evidenziano, tasto destro, crea percorso e ci creerà il percorso tra diverse bandierine, tra diversi waypoint. Una volta che abbiamo il percorso, tasto destro, crea traccia da percorso, ci crea la traccia, a quel punto non dovremo fare altro che trasferire la traccia sul navigatore. Per trasferirlo abbiamo l'opzione di andare sulla cartella, tasto destro, e adesso non me lo fa perché non è collegato il navigatore, mi fa invia al dispositivo, oppure semplicemente possiamo evidenziare le tracce che ci occorrono, le evidenzio, tasto destro, invia al dispositivo. Ovviamente oltre alle tracce, se lo faccio manualmente, andrò ad importarmi anche i diversi waypoint che mi torneranno utili visivamente sul navigatore. Più banalmente andrei a cliccare sulla cartella, tasto destro, invia il dispositivo che adesso è inibito perché come dicevo il dispositivo non è collegato e mi dice cosa vuoi trasferire, waypoint, tracce, percorsi. Io generalmente seleziono waypoint e tracce. Una volta che il navigatore riceve questi file, andrò sul navigatore come abbiamo visto nella prima lezione e si va sul navigatore stesso e si lavora da lì. Volevo chiudere il discorso di Basecamp facendovi vedere nella realtà come mi organizzo in un viaggio che è estremamente utile. È vero che è un lavoro che non finisce più, farsi le tracce giornaliere per un viaggio che ne so che dura 10 giorni, 15 giorni o 20 giorni. Quando andai in Islanda era un mese di viaggio, perché impiegai esattamente 28 giorni tra andare e tornare. Ho fatto tutto in autonomia, senza nessuna agenzia, mi sono organizzato da me e sapevo già dove andare a dormire, dove erano i diversi campeggi in Islanda. È stato un lavoro lungo, però vi garantisco che è stato particolarmente premiante, è stato particolarmente motivazionale tutto, dalla pianificazione a viverlo e a rivederlo. E non vi nego che durante il viaggio la cosa che vi mancherà di più sarà proprio il tempo. Quindi tutto il tempo che voi passate a farvi un percorso, una traccia sul computer che poi importerete sul navigatore, è tutto tempo che regalerete a voi stessi quando sarete in viaggio. Adesso vi faccio un esempio del viaggio che ho fatto, ad esempio, nel 2019, quando feci Ungheria, Romania e Moldova. Allora, andiamo sulla mappa. Ok, questo è esattamente il viaggio che feci io nel 2019, quando il mio obiettivo era arrivare a Chisinau, in Moldova, queste sono le diverse tracce dei diversi giorni. Ad esempio questa è la tappa del giorno 1, adesso in grigio non la vedete, ma va da casa a Tapolca, dove ci sono delle cave bellissime sotterranee dove si gira con una barchetta deliziosa, è veramente un posto carino da vedere. E poi da Tapolca a Budapest. Vedete qui da Tapolca a Budapest mi sono scelto i percorsi, mi sono scelto cosa vedere. Qui c'era un castello, mi dice Tiani Palace.
Tiani Palace è un palazzo decisamente molto, molto carino. Se andrete sul viaggio che ho fatto nel 2019 vedrete alcune immagini, all'epoca non facevo i vlog, quindi il video non è narrante, diciamo così, ed era un video che riepilogava tutti i giorni, però oppure banalmente se andate su Google vedete che è un castello molto carino, come molto molto bello è il Bori Castle. Quindi questo per dirvi che lungo il tracciato che io mi sono fatto da Polka a Budapest c'erano dei siti, come sempre, mi ero fatto prima, mi ero studiato il viaggio, nel senso, quando entrate in questo modo di ragionare della pianificazione, ovviamente non si improvvisa all'ultimo momento, un viaggio vi porterà via delle settimane, se non dei mesi addirittura di studio, perché personalmente come mi organizzo? Mi organizzo che prima decido una meta. Una volta deciso la meta, che non è l'obiettivo del viaggio, ma è semplicemente una meta, decido per arrivarci quale strada fare e lungo la strada cosa vedere, quindi è una scelta estremamente soggettiva e personale. E quindi una volta che ne so, passo a Budapest che già c'ero stato in realtà, e allora mi sono salvato, come vedete qui a Budapest è pieno di waypoint, c'è la porta di Vienna, ci sono i bastioni dei pescatori, c'è il ponte delle catene, ci sono le terme, e c'è la grande sinagoga, insomma sono tutti waypoint che poi una volta lì potrete girare, nel caso di Budapest si può girare anche tranquillamente a piedi, ma se avete poco tempo potrete tranquillamente girarli in moto senza nessun tipo di problemi. Quello che vi voglio far vedere in questa puntata è semplicemente una cosa, che è vero che per pianificare un viaggio del genere occorre tanto tempo, però il tempo magari lo dedicate come oggi, fuori piove, mi metto davanti al computer e mi sto già studiando quello che potrebbe essere il prossimo viaggio per la prossima stagione. E quindi studiarmi sia la meta e sia cosa vedere durante la meta. Se Budapest è abbastanza semplice perché è una città un po' più conosciuta, se andate in altri posti meno conosciuti, la ricerca sarà ancora più non difficoltosa, ma più impegnativa, ecco. E io se vado a evidenziare le tracce 2, 3, 4, vedete che sono tutti colori diversi. Adesso provo a evidenziare sulla cartina, dovreste, anzi facciamo così, prima rimpicciolisco la cartina perché sennò visivamente non vedete molto e poi la vado ad ingrandire. Allora, se io vado la 1 e la 2, la 1 è qui sopra, però andrei ovviamente a elencare, a evidenziare anche 10, 11, 12 e 13 che praticamente mi si evidenzieranno per ordine. Allora partiamo dalla 2, così vi faccio vedere 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vedete come si anima il percorso? Questi sono a ogni traccia ho dato un colore, ogni colore risponde a una giornata, ad ogni giornata ho messo i miei waypoint. In questa maniera, qual è il vantaggio? Che innanzitutto alla sera noi non dobbiamo pensare più a cosa ci aspetta il giorno dopo, perché noi già il programma l'abbiamo già studiato da casa. Quindi da quando arriviamo a destinazione a quando arriverà la sera a arrivare al punto di metterci a letto, noi dovremo pensare semplicemente a goderci il viaggio. Ci porteremo appresso il nostro notebook con tutte le cose da vedere, ci porteremo appresso il nostro navigatore, ovviamente mi porto appresso anche le cartine perché il navigatore si può rompere in qualsiasi momento, oppure banalmente una delle strade che ho scelto è chiusa per lavori, per un'interruzione, è crollato un ponte, se c'è una frana, non lo so, c'è qualcosa di particolare, tramite la cartina riesco comunque ad aggirare l'ostacolo e proseguire il viaggio. Proseguirlo o puntando direttamente al sito successivo o semplicemente facendo una piccola deviazione e recuperando il percorso salvato in altri modi. Ad esempio, questa parte qui c'è la Transalpina che a me è piaciuta decisamente molto. Di qua, questa è la Transfakarashan che è molto rinomata, ma in realtà è stata un po' una delusione, parlando proprio fuori dai denti. È sì una bella strada, ma personalmente il nostro Stelvio gli passa sopra 10 volte, ma questo è un commento che esula da quello che è Basecamp. E quindi io con questo modo di viaggiare ho risolto parecchi problemi, non mi sono mai trovato in mezzo a dei casini e ho sempre trovato il tempo e il modo di godermi il viaggio. Vi ripeto, è vero che
un modo che richiede particolare studio prima della partenza, perché io mi documento tramite i libri, tramite internet, tramite YouTube, tramite leggendo i report di altri motoviaggiatori che hanno fatto più o meno lo stesso giro, sono andati in quei posti. Insomma, oggi come oggi non manca certamente modo, tempo ed escamotage per trovare informazioni su determinati siti, determinati posti o determinate strade. Tutto sta nella volontà di volersi impegnare in quello che si fa e avere un prodotto proprio, finito, senza chiedere aiuto o file GPS o GPX ad altri. A me la cosa che dà particolarmente fastidio è chiedere agli altri: hai il tracciato di sto percorso, me lo mandi? Ehm, a me sembra un po' una violenza fare una roba del genere, perché comunque su quel file una persona ci ha lavorato delle settimane, se non dei mesi, e io non ho mai chiesto niente a nessuno. E sarebbe bello se ognuno si creasse da sé questi prodotti, perché innanzitutto li fa come crede più opportuno chi produce quel file e in base alle proprie esigenze. Io in questa che da Sibiu a Brasov è stata una delle tappe più piene di siti da vedere, perché qua è pieno di chiese fortificate, di monasteri. Io mi sono fatto questa parte qui, ma come tutto il viaggio l'ho disegnato come volevo io. Magari qualcun altro mi può dire: ma io ho fatto quest'altra strada che è fighissima, non lo metto in dubbio. Io, se ho fatto questa scelta di passare in determinate strade piuttosto che altre, anche lo stesso ordine di farlo nel senso, in questo caso l'ho fatto in senso antiorario. Altri magari potrebbero dire: ma io lo faccio in senso orario, mi trovo meglio. Benissimo, assolutamente. Il mondo è bello perché è vario e ognuno appunto per questo si dipinge, si disegna la cartina come meglio crede. E questo modo di viaggiare così l'ho utilizzato sempre. Sono sempre partito che già avevo viaggiato, passatemi il termine, virtualmente nei posti che andavo a visitare successivamente. Questo perché? Perché questo modo di viaggiare mi permette di aggirare un ostacolo nel caso in cui io trovassi un impedimento lungo una strada chiusa per uno smottamento, una strada chiusa per un lavoro in corso, una strada chiusa perché un ponte è crollato, non so, potrebbero essere tanti i motivi per cui quando andai in Romania, ad esempio, arrivai sulla Trasfagarașan, che era proprio la settimana prima che loro la riaprissero e quindi il dubbio era: riapriranno la Trasfagarașan per quando passo io, quindi mi devo trovare un'alternativa che sarebbe stata quest'altra strada nel caso in cui la Trasfagarașan, che è questa, fosse stata chiusa. Perché? Perché sulla Trasfagarașan la chiudono nel periodo invernale. Io arrivai in questo posto qui la settimana prima dell'apertura, quindi fui particolarmente fortunato che era aperta. Sfagacciando dove tra l'altro il manto stradale non è proprio il massimo, un po' di buche ci sono, ma questo per dire che una volta che uno parte, se uno sa dove va, sa cosa l'aspetta, sa anche quali potrebbero essere i problemi che potrebbe trovare e quindi anche un'eventuale scappatoia, una via d'uscita, perché una volta che stai in mezzo a un problema e ti trovi a 5, 600, 1000, 2000, 3000 km da casa, devi uscire tu a superare quel problema che troverai. E quindi andando preparato in un posto, personalmente penso che si possa uscire più facilmente da un semplice problema che può essere una chiusura temporanea di una strada. Ma parlo di questo viaggio verso est, ma se andiamo a Capo Nord, una meta dove tutti vogliono, tutti i motociclisti ambiscono, tutti i motociclisti vogliono andare, anche lì mi ero salvato questo percorso, questa traccia che mi ero salvato questo è praticamente tutto il viaggio che volevo fare per Capo nel 2020, che poi non sono riuscito a fare per via della pandemia, e me l'ero ridisegnato in questa maniera. Ho tanti waypoint messi nella parte bassa della Norvegia che mi piacerebbe visitare, chi ho già visto, chi mi piacerebbe riapprofondire, chi non ci sono mai passato, e poi c'è chi magari preferisce andare a Capo Nord passando dalle Repubbliche Baltiche. Io le ho già fatte, quindi le eviterei, ma ovviamente facendo le Repubbliche Baltiche, salendo da qui, probabilmente richiederebbe un po' di tempo in più che facendolo in quest'altra maniera. Io qui avevo messo 2 settimane o poco più, dalle Repubbliche Baltiche almeno un 3 settimane per non fare le cose di corso. Poi anche lì è sempre soggettivo, perché io la prima volta che andai a Capo Nord
e non avevo giusto tenuto in conto una giusta considerazione il fatto che le giornate sono lunghe, quindi magari capitavo che alle 3 della mattina mi svegliavo, ero in tenda, stavo da solo, mi alzavo, facevo colazione e alle 4 del mattino magari ero già in moto e mi ricordo come se fosse adesso che l'Atlantic Road l'ho fatta 3 volte alle 5 e mezza della mattina. E perché il tempo mi avanzava, le giornate erano lunghissime, complice anche il sole che c'è sempre, e quindi lì facevo magari tanti chilometri al giorno senza anche neanche accorgermi, perché poi le velocità sono basse e i chilometri si fanno. Ma qui poi entriamo in un altro discorso. Fondamentalmente io uso Basecamp sia per la semplice uscita qui sul colle del Nivolè, e c'ho ancora il percorso che mi ero fatto, che sia per la pianificazione, che ne so, della la route del Grand Alp, ce l'ho qui, se non vado errato, che dovrebbe essere questo, mi ero fatto un paio di tracce da farmi, qui partendo da casa mi ero fatto una pianificazione di tutti quelli che potevano essere, partendo da Pavia, le varie alternative per fare la route Grand Alp, route Napoleon, Verdon e quant'altro. Insomma, io per tradurci, per portarci alla fine del discorso, io Basecamp lo adoro e lo utilizzo quotidianamente e quindi lo trovo estremamente comodo e non riuscirei più a viaggiare senza. Poi se voi mi dite io viaggio bene con il cellulare, così ben venga, io non pretendo di avere il sapere, eh, però io vi posso portare quello che è la mia esperienza. L'esperienza mi ha insegnato a usare Basecamp come uno strumento ottimo per fare pianificazioni di viaggi, uscite o quant'altro. Per quel che riguarda l'apprensione, non è particolarmente intuitivo, ma non è neanche da fuori di testa, insomma, una volta che si entra nel meccanismo è anche abbastanza semplice e comodo da usare. E, l'argomento Basecamp io lo chiuderei qui. Se poi avete domande o quant'altro lo vediamo, ditemelo nei commenti e si può approfondire con un'altra lezione, altrimenti io l'argomento Basecamp diciamo che l'avrei terminato. La puntata di oggi si conclude qui, spero che l'argomento sia stato ampiamente trattato, se avete dei dubbi o delle perplessità o semplicemente delle domande fatemele sapere nei commenti, condividete il video, lasciatemi un commento, un like, se non l'avete fatto iscrivetevi al canale, è gratis, a voi non costa